40, sinistra piena e destra 3, lunga Sinistra 3, apre, in cima E sinistra 4, chiude, 40 Sinistra 4, in destra 4 Sinistra 5, in cima, in destra 4, chiude Intornante destro In sinistra 3 In destra 4, 40 Sinistra 3, non tagliare In destra 5, non tagliare, 40 Attenzione, non tagliare Scicca in destra, curta, 40 Tornante aperto sinistro Curta, ritornante aperto destro E sinistra 5, 30 Destra 4, chiude 3 In giro, non tagliare, 30 Attenzione, destra 3, 30 Destra 5, freno pesante Tornante stretto sinistro, 30 Sinistra 5, freno pesante Sinistra 5, chiude, freno pesante E tornante destro, sotto il crocio E destra 5, freno pesante Tornante stretto sinistro, non tagliare Sinistra 5, freno E destra 3, albero interno E sinistra 5, freno E sinistra 5, freno E secca destra, retta Scicca in sinistra Sui destra 5, lunga E sinistra 5, 70 Sinistra 3, ringo, 40 Destra 5, in sinistra 6, freno In sinistra 5, in destra 2, non tagliare, 40 Sinistra 4, chiude 3, in taglia, su cima In destra 4, su cima E sinistra 3 E destra 5, in sinistra 3 E destra 3, chiude, lunga, 70 Tornante stretto sinistro, e taglia, 30 E sinistra 4, in destra 3, freno Chiude, secca destra, 30 E sinistra 6, chiude 5 In destra 4, e destra 3, non tagliare E completato Grazie a tutti E molotti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie per la visione!